nostro maestro bolognese, Gianluca Storchi, andrà a invitare la maestra Elana Tarasova di Mosca e ci faranno un piccolo regalo, un piccolo omaggio di un valzer russo portato qui appositamente per donarlo alla città di Modena da Mosca. Grazie a Elana Tarasova, grazie a Gianluca Storchi per averci donato questo bellissimo valzer.